Il Veneto, con una forte rete di sanità pubblica e capacità di sensibilizzazione della comunità, ha adottato un approccio più proattivo nella ricerca dei casi, attraverso test approfonditi che si estendevano oltre le linee guida nazionali all'epoca. La lingua è quella dei documenti scientifici internazionali, l'inglese, ma qui dentro c'è tutta l'analisi di Francesco Zambon e del suo team dell'OMS di Venezia, l'analisi dell'ottima risposta iniziale del Veneto al Covid, anche al di là di quanto stabiliva il governo. Erano le settimane in cui Zaia lanciava i tamponi a tappeto quando Roma si diceva poco convinta del sistema. Frasi scritte poco prima che scoppiasse la bufera che ha costretto Zambon a sbattere la porta e andarsene, amareggiato. Il rapporto che scotta, quello che irritava i vertici dell'OMS per aver criticato la gestione nazionale dell'emergenza Covid nella prima fase, oltre a denunciare l'assenza di un piano pandemico aggiornato. Il capitolo sul Veneto racconta ciò che lo stesso Zambon ha ribadito in questi giorni ad Antenna 3. Nel Veneto c'è stata una risposta che nella prima ondata è stata assolutamente la migliore in Italia rispetto a quelle di altre regioni. Di vicenda inquietante ha parlato Luca Zaia chiedendo che venga fatta massima chiarezza, perché l'elogio al Veneto era proprio uno dei problemi della vicenda. Nelle pagine si scorre il successo dell'operazione Vo e le decisioni cruciali per evitare il caos. Si legge ancora. La Regione ha mobilitato fondi per espandere la sua capacità di test e si è mossa in modo aggressivo per trovare tutti i casi nella comunità, confermarli, rintracciare perfino i contatti più fugaci e testarli tutti. Cumulativamente, il Veneto ha testato il doppio di persone ogni 1000 abitanti della Lombardia. Questi approcci contrastanti hanno portato a molte polemiche e dibattiti pubblici nei media e tra i responsabili politici. Frasi come queste, stando all'inchiesta della Procura di Bergamo, avrebbero spinto il numero 2 dell'OMS Ranieri Guerra e Cristina Salvi, responsabile relazioni esterne, a chiedere ben 106 modifiche al dossier. Vietato l'elogio al Veneto che avrebbe irritato il governo, messo in ombra e criticato. Una bomba mediatica che non poteva passare. Persino l'immagine del passante solitario a Venezia andava di traverso perché si doveva parlare della risposta dell'Italia e non soffermarsi su quanto avvenuto da noi. Il no di Zambon alle modifiche portò poi alla cancellazione del dossier dal sito ufficiale e l'indagine ora è chiamata a stabilire quale fu la catena di comando e quanto in alto arrivava. Resta nel frattempo l'amarezza del ricercatore, che sottolinea un altro elemento forse ancora più grave, l'assenza di un piano pandemico aggiornato, che avrebbe potuto cambiare molte situazioni nei mesi più difficili. Una cosa che sarebbe andata diversa è, per esempio, che avremmo avuto dei dispositivi di protezione individuale, questo senz'altro, quindi uno stoccaggio di materiale sufficiente negli ospedali. Forse una cosa altrettanto importante è la formazione del personale. Il personale purtroppo non era preparato per affrontare questo tipo di problema. E poiché è un problema ricorrente, la formazione del personale è un elemento chiave dei piani pandemici.